la poesia non nasce in me da una lenta meditazione centomila sogni sparpagliati perché manipolare al di là del semplice gesto la poesia è un mostro dentro me accanto a me nasce con il mio sonno un desiderio di purezza impossibile perché mentire la poesia è fatta con mille voci impinite storie atroci immaginare la realtà sconosciuta rassicurante riesce a seguirmi la contraddizione è il demole rivoluzionario della poesia destinata a rimanere incompiuta la mia poesia non è un ritmo sacro corne fredda e nera